Partiti per il premio del Giubileo 2012, ultima corsa della stagione primaverile da San Siro. Dall'esterno Brandeburgo che prende subito comando delle operazioni su Genarmoli e Aditi, parte bene anche Romantic Wave che prende posto alle spalle dei primi, poi ancora Fundao per via interna e Fancebeat, Iriclon seguito da Principe Adepto, poi Esteio nelle posizioni di centro gruppo, con Brandeburgo che procede, al suo esterno in giubba viola col cap nero avanza in maniera decisa Genarmoli, al terzo Romantic Wave in giubba scacchi blu e gialli, sulla giubba azzurra il cap arancio per Fundao, al fianco del quale è sistemata Aditi, seguita a largo da Fancebeat in giubba nera con le stelle gialle, che all'interno Principe Adepto è seguito dal compagno con i bracciali rossi, Ransom Hope, Storm Illusi in giubba verde di dentro, a largo Iriclon in giallo e blu, poi Sanji Danone in arancioniero che chiude il gruppo preceduto da Xilosio con la giubba rossa e gialla, cavalli che entrano in retta con Brandeburgo, alle prese con Genarmoli, i due su Romantic Wave insieme a Fundao, poi per così larghe Fancebeat che subisce l'anticipo di Aditi, per via interna e Principe Adepto, poi anche Steio, Storm Illusi, Sanji Danone a chiudere il gruppo Ransom Hope, insiste l'attacco Genarmoli su Brandeburgo che ai 400 prova a ripartire, Romantic Wave a centro pista, poi Aditi ha mostrato di fuori anche Principe Adepto, a largo di tutti Sanji Danone, poi ancora Xilosio in fuga, Brandeburgo all'ultimo farlo, su Romantic Wave Fundao, Storm Illusi, Sanji Danone che si buttano tutti nel seguimento di Brandeburgo che ancora in piena spinta nell'ultimo tratto, Brandeburgo da solo al comando su Storm Illusi, Brandeburgo, su Storm Illusi, Sanji Danone e Principe Adepto, vicini per il terzo posto, Brandeburgo che deve arrivederci a questa estate con Mario Sposito per il signor grazie al training, la tenuta ad orna Montaluzzo ai colori.